Rock and Roll. Ciao Pocoyo! Ti piace il rock? Ora sì che siete una rock band! Facciamo una foto del gruppo. Chi è il leader? Una foto del gruppo come si deve. Bravissima, Ellie! Ora tutti sapranno che farete un concerto. Anche Nina fa la sua parte. Molto bene, Pocoyo! È il momento del grande concerto! Tutto esaurito!
Bene! Vedo che almeno vi è rimasto un fan. Meglio, questo sì che è rock and roll! Ciao! Le pulci di Luna. Ciao, Pocoyo! Ciao, Nina! Ciao, ciao! Oh, scusami tanto! Ciao, Lula! No, Pocoyo, Lula non sta ballando. Si sta grattando. Ma per quale motivo? Roberto, questo, cosa che sei cazzuto? Ah, Nina, sai qual è il problema? Bah! Hai le pulci! È per questo che ti gratti! Che cosa possiamo fare? Ci fanno festa! Quando ballano, a Lula viene un forte prurito e allora si deve grattare. Roberto, cosa ti sei detto? Cosa ti ho detto? Bye.
Ecco fatto! In questo modo le pulci fanno un massaggio a Lula invece che causarle prurito. Complimenti ragazzi! Sì! Massaggi per tutti! E così le pulci possono ballare quanto vogliono! Sfida di ballo, parte seconda! Ciao ragazze! Cosa state facendo? Linina, basta così! Ci sarà pure un passo di danza che piaccia a tutte e due? Wow! Questo è ballare! Vediamo chi altro vuole assistere ai vostri bellissimi passi. Thank you.
Un attimo! Roberto? Bravissimo! Siete tutti dei ballerini davvero fantastici! Ciao! Scusi, dov'è il mare? Ciao, Ellie! Vai in spiaggia? Ah! A passare una giornata tranquilla sola soletta! Molto rilassante. Guarda, più avanti c'è Pato. Ellie, credo che Pato voglia venire con te. Che dici, Pato? Non ti dispiacerebbe guidare? Molto gentile da parte tua. Tu cosa ne dici, Ellie? Calma, Pato. Ellie oggi voleva trascorrere una giornata tranquilla. Ah, sì. Molto meglio. Altri amici, Ellie? Beh, uno in più non può guastare, vero Ellie? E si parte! Tutti insieme! Succede, Nina? Oh, certo! Pato, sarà meglio che ti fermi! Anche tu, Pocoyo! Oh, bene, quello che ci voleva. Da che parte è la spiaggia? Di là!
molto bene, Ellie. Forse lui saprà dirci da che parte andare. Ma siamo tornati dove eravamo prima! Oh no! Un'altra volta! Finalmente! Che cominci il divertimento sotto il sole! Beh, Ellie, non c'è niente di meglio che condividere questa magnifica spiaggia con i tuoi amici, vero? Anche se non è stato semplice arrivare a destinazione. Ciao a tutti! Guarda, è l'orchestra da ballo! Adoro la musica! Ciao, Pocoyo! Ciao! Sei venuto ad ascoltare la deliziosa musica dell'orchestra da ballo? Oh, scusa, Pocoyo! Mi sa che Pocoyo vuole ascoltare! Starò in silenzio! Sì, certo! Volevo dire... Guarda, c'è Pato! Oh, mi sa che arriva qualcuno! Chi può essere Pocoyo? Qualcuno sa dire a Pocoyo chi sta arrivando? Ellie! Ellie! Sì, è Ellie! Ciao, Ellie! Oh, lo dimentico sempre! Scusa! Musica! Credo che l'orchestra abbia finito di suonare. Temo che se ne siano andati, Pocoyo. Sì, che peccato. Era proprio bella la loro musica, vero? Ancora! Non penso che l'orchestra torni per ora. Sì, lo so. Ti viene in mente un modo per suonare ancora, Pocoyo? Pocoyo ha un'idea! Guarda! Pocoyo ha portato degli strumenti musicali. Un set di piatti. Un tamburo. E una tromba. Proprio come l'orchestra. Che idea fantastica! Ora potete suonare voi! Musica! Thank you.
Pocoyo non suona molto bene. Guarda, chi è? È Ronfotto! L'hai svegliato! Mi sa che Ronfotto è stato svegliato dal frastuono. Volevo dire, dalla bellissima musica. Scusa, Ronfotto. Forse non era esattamente come la musica dell'orchestra da ballo. Ma occorre davvero tanta pratica per suonare quegli strumenti, Pocoyo? Niente musica. Pocoyo, non servono strumenti per fare musica. La musica è tutt'attorno. Ascolta solo un attimo. Potete aiutare, Pocoyo? Cosa sentite che suona come musica? È Ronfotto! Ronfotto! Sì, Pato, così! Proprio così, Ellie! Continua così! Vedi, Pocoyo? Sì! Ora, ascolta! Oh, caspita! Credo che l'orchestra da ballo voglia suonare con te e i tuoi amici, Pocoyo! Vedi? Ci sono molti modi per fare musica. Suonate con noi, coraggio! Evviva Pocoyo! Ciao, alla prossima! Ciao, Pocoyo! Ciao! Ma guarda, delle costruzioni! È la giornata ideale per giocarci. Ecco delle altre costruzioni! Avete visto? Forse non era niente. Ok, stavolta ho proprio visto qualcosa. Qualcuno sa dire a Pocoyo cosa è successo quando si è messo a canticchiare? Le costruzioni si sono mosse! Accidenti, guardate come si muovono! Beh, direi proprio che non sono costruzioni normali. Adorano la musica, non è vero? Queste costruzioni hanno proprio il senso del ritmo, non trovate? E quando si fa silenzio smettono di muoversi. Oh, che idea grandiosa! Vediamo cosa succede suonando diversi generi di musica. Rock and roll! Oh sì! La musica jazz, la mia preferita, Pocoyo.
musica classica. Che suono imponente! Pato sta... Ecco... Pocoyo! Devi aiutare Pato a scendere! È bloccato in cima alle costruzioni! Basta musica! Sei proprio sicuro che sia la soluzione giusta? Ricordi cosa succede quando si ferma la musica, Pocoyo? Qualcuno può aiutare Pocoyo? Vi ricordate cosa succede quando la musica si ferma? Le costruzioni cadono! Cadono tutte giù! Già, e se cadono le costruzioni? Cade anche Pato! Pocoyo, svelto! Come puoi salire lassù a salvare Pato? Certo! Il Famoush salverà la situazione! Salvataggio, Pocoyo! Bravo! Caspita, che avventura! La musica è davvero meravigliosa, vero? Evviva la musica! Evviva Pocoyo! Ciao ciao, alla prossima! Lezioni di danza con Ellie. Guardate, è Ellie! È bellissima! Le facciamo un bel applauso quando finisce? Applaudite anche voi! Brava, bravissima! E ora, dov'è andata? Ellie, sei stata magnifica! Era veramente... Che cosa c'è? Oh, sì, la porta... Scusa... Ellie, sei stata semplicemente magnifica! Quelle movenze così eleganti! Diventerai di certo una grande ballerina un giorno! Beh, ovviamente tu danzeresti insieme ad altri ballerini! E ovviamente saresti tu la star! Una grande star! Beh, non sono così... Dove sta andando? Oh, certo! Attenzione, prego! Ellie ha una cosa da chiedervi. Che ne direste di entrare tutti a far parte del corpo di ballo di Ellie? Oh, sarà un bello spasso! Coraggio, si va! Sì, certo, un po' di riscaldamento. Ottimo! E uno, e due, e uno... Credo
Credo che Ellie vi stia dicendo di fare proprio come lei. Magnifico! Coraggio, proviamo tutti! Provate anche voi! Che disastro! Molto, molto elegante! Coraggio, proviamo tutti insieme! Oh, mamma mia! Oh, povero pato! Sì, certo. Sì, certo. Ellie vuole che tu stia lì, pato. E lei volerà leggera fra le tue braccia. Più o meno. Ellie, cercano di fare del loro meglio. Non è colpa loro se non sanno ballare divinamente come te. Hai un'idea per un passo che potrebbero fare? Vorresti che battessero le mani tutti insieme? Credo che Ellie voglia sapere se lo sai fare, Pocoyo. Certo, sì, ho capito. Vuoi che battano le mani al ritmo mentre danzi? Sì, Pocoyo. Sembra proprio che Ellie sia triste. Perché non vai un po' a vedere che cos'ha che non va? Credo che Ellie voglia sapere perché non vuoi ballare con lei, Pocoyo. Troppo severa! Vedi, il fatto è, Ellie, che i tuoi amici non vogliono ballare se non per divertirsi. Voi che cosa ne dite? Pensate che Ellie debba provarci un'altra volta? Sì! Provaci ancora, Ellie! Ah, hai un nuovo balletto da mostrarci! Che meraviglia! Oh, è meraviglioso! Beh, ora sì che ci divertiamo! Temo che siamo arrivati alla fine. Facciamo un bel applauso? Pronti? Brava! Ciao ciao! Alla prossima! Perduti nello spazio. Eccoli là, Pocoyo, Pato e Ronfottino. Ciao a tutti! Ciao! Dove andate tutti sul Vamoosh? Ah, andate a far visita al vostro amico alieno. Coraggio, diamo una mano a Pocoyo per ritrovare il suo amico alieno. Mi raccomando, gridate quando lo vedete. Eccolo lì! È l'alieno! Eccolo là, eccolo! Guarda, Pocoyo! Ecco, vi siete trovati! Magnifico!
Ah, credo che il vostro piccolo amico alieno voglia portarvi in giro a visitare il suo pianeta. Caspita, questo panorama non solo è bellissimo da vedere, ma è anche bellissimo da ascoltare, davvero! L'alieno vuole farti vedere ancora altre cose, Pocoyo. Ciao! Oh, che magnifico panorama sui pianeti si gode da qui! Sarà un bottone! Qualcuno di voi vuole che Pocoyo prema quel bottone? Sì! Premi il bottone! Ah! Hai visto che succede? Che meraviglia! Ronfottino si sta divertendo come un matto! Bollicine! Questo pianeta nasconde mille incredibili sorprese! Oh oh! Oh no! Questo però è davvero un bel pasticcio! Dov'è andato? Qualcuno di voi può dire a Pocoyo dove è andato a finire il suo amico alieno? Sì! Eccolo là! Ottimo salvataggio, Pocoyo! E si riprende il cammino. Ma dove siamo? Sembra una specie di foresta. Che dici, piccolo alieno? Stai dicendo che ci siamo persi? Pocoyo ha un'idea. Da quella parte? Adesso sappiamo dove stiamo andando, vero Pocoyo? Ci siamo persi, ma Pocoyo, non c'è nessuna ragione per disperarsi. Pensiamo un po'. Le bolle! Le avevamo viste anche prima, vero? I crateri delle bolle! Li hai trovati! Idea geniale! Da lassù puoi vedere meglio dove ti trovi. Allora, vediamo. Riconosci qualcosa? Ci sono alberi spaziali e poi i pianeti che si illuminano. Qualcuno di voi può dire a Pocoyo se abbiamo già visto gli alberi o i pianeti? Sì, i pianeti! I pianeti luminosi! Giusto! Abbiamo già visto prima i pianeti luminosi. Andiamo da quella parte. Ronfottino! Cos'è stato? Sembrano dei tamburi. Secondo te chi sta tamburellando, Pocoyo? Pato! È proprio Pato, evviva!
andato? Ma ora dov'è andato il piccolo alieno? Ha trovato il Vamoose! Evviva Pocoyo! Che finalmente ha ritrovato la sua strada! Ciao ciao, alla prossima! Un baccano infernale. Ecco Pocoyo, Ellie e Ronfottino. Ciao! Ciao! Ellie sta leggendo un libro. E tu che fai, Pocoyo? Non hai niente di bello da fare. Mi annoio. Sciocchino, ci sono sempre un sacco di cose belle da fare. Perché non trovi qualcosa con cui giocare? Che ne pensi? Giochiamo a palla? Gioca, gioca, gioca! Wow! Che ne dici, Ellie? Ti andrebbe di giocare a palla? Cos'è stato? Qualcuno sa dire a Pocoyo cos'è stato quel rumore? La palla! Nel cestino della spazzatura! Credo proprio che abbiate ragione. Fa un rumore assordante che spacca i timpani. Cos'hai in mano, Pocoyo? Ancora rumore! Oh, che frastuono! Fantastico! E ora applaudiamo tutti insieme, d'accordo? Ciao, Pato! Vieni a fare un po' di rumore con noi. Vorresti fare un pisolino? Faremo piano piano. Oh, Ellie, Pocoyo, voi suonate davvero bene, ma Pato stava cercando di addormentarsi. Scusa, Pato. Oh, guardate! Potete giocare con queste in silenzio! Oh, Ellie, non lo fare! Oh, no! Aspetta! Oh, oh no! Qualcuno di voi sa dire ai nostri amici perché Pato non riesce a prendere sonno? Rumore! Fanno troppo baccano! Troppo rumorosi! Non succederà mai più, Pato! Staremo in silenzio assoluto! Che cosa? La radio! Il telefono! La televisione! La lavatrice e una sveglia! Che cosa ci fate con... Oh no! Speriamo che il rumore sia abbastanza lontano e che Pato non senta nulla! Oh no! Aspetta, Pato! Eh già, lo abbiamo disturbato di nuovo. Povero Pato! Come riuscirà mai ad addormentarsi? Che cos'è? Ninna nanna! Ho capito! Avete deciso di far addormentare Pato con la musica! Contiamo tutti fino a tre. Uno, due e tre! Ok!
Pocoyo! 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 Scusa, non era esattamente una ninna nanna. Su, non essere in collera con loro, Pato. Ci hanno provato. Forse hanno bisogno di aiuto per riuscire a suonare come si deve. Ah, certo! Li dirigi tu, Pato. Oh, che carini! Pato! Pato! Ma tu non volevi andare a dormire? Oh, cielo! Come vuoi? Evviva la musica a tutto volume! Evviva! Suoniamo tutti insieme! Ciao, ciao! Alla prossima! Si balla! Ciao, Pocoyo! Ciao, Pato! Ciao! Guarda! Ciao, Ellie! Pavimento luminoso, giradischi, musica a tutto volume, luci! Fantastico! Si balla! È una discoteca! Forza, Pato! Che ritmo! Fenomenale, Pato! Facciamo tutti un bel applauso per questa spettacolare esibizione di ballo! Che ti prende, Pocoyo? Non ti piace come balla Pato? No! Pato dice che non ti piace come balla perché sei invidioso, Pocoyo. Fantastico! Un numero spettacolare, Pocoyo! Oh oh, Pato sta per farne un altro. Sta diventando una vera e propria gara, ragazzi! Davvero impareggiabile, che ne dici, Pocoyo? Oh, eccolo di nuovo in pista! E stavolta c'è anche Fred! Insieme! Pocoyo vuole che battiamo le mani! Forza, ragazzi, tutti insieme! We'll be right back.
E ora che fai? Non dirmi che stai per lanciarti in un altro ballo, Pato! Oh, Pocoyo pensa di poter fare un ballo ancora più bello! La cosa sta un po' sfuggendo di mano. Ma ora è Ellie a scendere in pista. Ma certo! Ellie ha avuto un'idea! Potete benissimo ballare tutti insieme! Fantastici! Ah, è così che ci si diverte! Alziamoci tutti in piedi e scateniamoci! Forza, ragazzi! E vai col funky! Evviva Ellie! Evviva il ballo che si fa in compagnia! Ciao ciao, alla prossima! Escursione estiva. Ciao, ciao, Pato! È un'estate quest'anno! Davvero calda! Esatto, Pocoyo! Non sarebbe male andare in un posto fresco. Per esempio, la montagna! Pato, sarebbe meglio che sia tu a guidare la spedizione. Tra l'altro, vedo che sei venuto molto preparato.
Siete arrivati in cima! Fantastico! Finalmente anche Pato è arrivato. Sarà meglio che monti la tua tenda, come Pocoyo e Nina. Ah, hai trovato i pali della tenda. Però quelle sono mazze da golf. Temo che tu abbia preso la borsa sbagliata, Pato. Non ti preoccupare, sono sicuro che Pocoyo e Nina ti daranno una mano. Guarda, Pato! Un regalo per te! Che magia! È stato un campeggio fantastico! Buonanotte a tutti! Piccolo parco dei divertimenti. Ciao a tutti! Andate da qualche parte? Ah sì, andate al parco dei divertimenti! Che bello! Oh, dovrete aspettare il prossimo autobus. Eccolo! Sta arrivando! Nessun problema, non preoccupatevi, ne arriverà un altro. Arriva! Credo che fosse l'ultimo autobus. Che peccato! Niente parco dei divertimenti oggi. Comunque, potete fare qualcosa di altrettanto divertente. Cosa hai in mente, Nina? Molto bene! Ora che c'è Pocoyo?
sembra che Pato non si senta molto bene. Ora è il turno di Ellie. Fantastico! Hai creato un percorso a ostacoli su cui giocare! Tranquillo, Pato! Puoi farcela! Pato vuole mostrarvi un'idea per una nuova attrazione. Roberto, potresti aiutare Pato? Fate attenzione! State volando troppo in alto! Complimenti ragazzi! Con la vostra immaginazione avete creato un grande parco dei divertimenti in casa! Ciao a tutti! Ciao Pocoyo! Ciao Pato! Cosa pensi che sia, Pocoyo? Caspita, che sorpresa! Non avere paura, Pato! È divertente! Guarda, Pocoyo ora preme un altro bottone. Beh, ma cos'è? Parla e suona musica! Sai cos'è, Pocoyo? Pato? Qualcuno può dire a Pocoyo come si chiama? Radio! È una radio! Sì, è una radio! Una radio! P-A-T-O.
Pato! Bello questo ballo! A Pocoyo piacerebbe provare! Pocoyo, balla! C'è Ellie! Ellie, balli? Balli proprio bene, Ellie! Pocoyo, balla! C'è Pocoyo? Non vuoi ballare? Beh, allora perché non... Cosa? Non sai ballare come Pato? E non sai ballare neppure come Ellie, vero? Beh, non saprai ballare come Pato o Ellie, ma saprai certo ballare come una certa persona. Come Pocoyo! Allora che ne dici? Mostraci il ballo di Pocoyo! Volete vedere il ballo di Pocoyo? Forse dovreste fargli sapere che volete vederlo ballare. Coraggio, dite a Pocoyo che volete vederlo ballare. Ti prego, balla! Vogliamo vederti! Ehi, che forza! E ora tutti a ballare! Su, tutti in piedi! Si balla! Ah, quanti modi diversi di ballare! Tutti possono provarci! Evviva il ballo! Evviva Pocoyo! Ciao ciao, alla prossima! Ehi, c'è Pocoyo! Guardate, sta... ma che sta facendo? Ciao, Pocoyo! Ciao! Qualcuno di voi vede o sente cosa fa Pocoyo? Il tamburo! Suona il tamburo! Infatti, suona il tamburo. Fa un rumore piacevole, no? Certo, il tamburo è uno strumento meraviglioso. Oh, mamma, sì! Fa un gran frastuono, vero? Vero che è così, Pocoyo? Pocoyo? Pocoyo! Sì, certo, i tamburi fanno... Tamburo, rumore! Sì, rumore. Forse potresti, Pocoyo... Mostrare agli amici! Ah!
Pocoyo! Pocoyo! Ronfotto stava facendo un pisolino. Non credo che voglia suonare il tamburo adesso. E neanche sentirlo, temo. Ecco Ellie! Come balla bene! Tamburo! Oh no! Tutto a posto, Ellie? Pocoyo, credo che neanche Ellie voglia suonare il tamburo. Sta ballando! Pato! Tamburo! Tamburo! Pocoyo, neanche Pato vuol suonare il tamburo. Pocoyo, aspetta! Pocoyo non sa bene che cosa fare. Pocoyo! Pocoyo! Lo so che volevi suonare il tamburo. Ma non sempre tutti vogliono fare ciò che vuoi fare tu, quando vuoi tu. Magari se aspetti e ci riprovi più tardi, quando hanno finito di... Tamburo! Lo so, Pocoyo. Perché non suoni un po' ora? Non c'è nessuno a cui possa dar fastidio. E intendevo che possa apprezzarti in questo momento. Oh, guarda, Pocoyo! Pocoyo, posso fermarti un attimo? Mi sembra che i tuoi amici ora vogliano suonare. Ellie, Pato, tamburo! Dicono appunto che le cose belle, o in questo caso le cose rumorose, arrivano a chi impara ad aspettare! Evviva Pocoyo! Alla prossima! Ah, è proprio una bella serata. Le stelle sono così splendenti. Se ascolti attentamente, le puoi sentire. Capisci cosa intendo? Sì. E stanno andando tutti a letto. Lula e Pato. Guarda,
ci sono Pocoyo e Ellie. Ciao Pocoyo! Ciao Ellie! Ciao! Sembra che anche loro stiano per andare a dormire, ascoltando il dolce tintinnio di... Oh, no! Questo suono non è proprio così dolce. Ah, Pocoyo, Ellie, sapete che cos'è? E voi? Qualcuno dice a Pocoyo ed Ellie che cos'è? Una stella! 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 Molto carina, Ellie. Ma purtroppo è caduta. Sì, è bellissima, vero Ellie? Ma il posto di una stella è in cielo. Guarda! Oh cielo, dobbiamo correre da Ellie e spiegarle tutto sulla stella. Eccola! Ellie! Ellie, aspetta! Oh no! Ottima idea! Chissà se Pato ha visto Ellie. Dove si nasconderà Ellie? Non credo che Pocoyo la veda. Qualcuno può dire a Pocoyo dov'è Ellie? Sull'albero! Ah, Ellie! Povero ronfottino! Che succede? Non puoi dormire? Che c'è che non va? Oh! Mi sa che a ronfottino manca il dlin-dlon delle stelle che lo faceva addormentare la sera. Mi sa che nessuno riesce ad addormentarsi senza il dlin-dlon delle stelle. Ellie, forse Ellie vuol stare ancora un minuto con la stella. Grazie, Ellie. Brava! E ora, come la rimettiamo lassù? Oh sì! Il vamoosh! Perfetto! Oh, attenti! Ecco, è lì che deve stare! Ben fatto, ragazzi!
E ora, nel mondo, tutti possono ammirare la stella insieme a voi. È bello, vero Ellie? Evviva Ellie! Evviva Pocoyo! Buonanotte, alla prossima! Hello, Pocoyo. Hi. What's in the box? A trumpet. Trumpet. Do you know what you do with a trumpet? Ha! No, you don't wear a trumpet. No, you don't look through it. Ha! That's it. That's what you do with a trumpet. You play it. Oh, and a drum. A guitar. How nice. Play! Oh dear. Maybe you need some help. Friends! Surfing. Hi, Ellie. Ellie. Search, Ellie. Pocoyo wants you to search for a word on your computer. Loud. Ellie is searching for loud things. Loud. Yes, that is loud. Very loud. Now, Pocoyo wants you to search for quiet. Quiet. This is very quiet. Thank you, Ellie. Yes, thank you, Ellie. Well done. And now presenting Pocoyo's band, Ellie. Can you tell me what Ellie is playing? Guitar! She's playing the guitar! That's right, Ellie is playing the guitar. And Pato! What is he playing? Drum! Pato's playing the drum! That's right, a drum. And finally, Pocoyo! What is Pocoyo playing? The trumpet. Well done. Okay, gang, hit it. Oh. Shape shuffle. A triangle. Triangle. A square. Square. A circle. Circle. Triangle, square, circle. Oh, what's this, Pocoyo? Train. I see. You've made a train with a triangle, circles, and squares. An aeroplane. Can you tell me the names of the shapes? What are these? Triangles! What's this? A circle! And these? Squares! Triangle, square, circle. This is really too loud. Pocoyo, could you...
Pato, that's awfully... quiet! I'm sorry, but that was too loud. Wait! Guitar! Drum! And trumpet! Ah, that's better. See what happens when everyone plays together? You make beautiful music. Those are some very tricky sandwiches. Can you tell Pato where the sandwiches are? Basket! They're in the basket! That's right, in the basket. Can you tell Ellie where the basket is? In the tree! In the tree! This is one very strange picnic. Wheel of Colors! Welcome to the show! Today's color is... red! Everyone look for something red. Something red. Let's see what you can find. All right, let's see your pictures. A red cube, a red ball, a red flower. Good, keep searching for red things. A red apple, perfect. A little red car, excellent. And this, do you know what it is? Red! Very good! He's red! Hooray for red! What's this? Do you know what that is, Pocoyo? It's an ant! Ellie, look! Do you know what it is? Ant! Can you tell Pato what that is? Ant! It's an ant! Good job! Picnic! I see! You've invited the ants to your picnic! Wonderful! Yeehaw! There
the basket and the basket in the tree. On a sunny day, on a cloudy day, my friends are dancing with me. Sandwich in the basket, basket in the tree. Sunny, cloudy, welcome to our picnic. Perfect. A little red car. Excellent. And this, do you know what it is? Fred! Very good. He's red. Hooray for Red! What's this? Do you know what that is, Pocoyo? It's an ant. Ant! Ellie, look! Do you know what it is? Ant! Can you tell Pato what that is? Ant! It's an ant! Good job! I see. You've invited the ants to your picnic. Wonderful. There's one sandwich in the basket, and the basket in the tree. On a sunny day, on a cloudy day, my friends are dancing with me. Sandwich in the basket, basket in the tree. Sunny, cloudy, welcome to our picnic. Pato. Hello, Pato. What have you got there? Soap, a brush, and a towel. What are you going to do with that? Oh, you're going to have a shower? Lovely. Oh, dear. What's this? Pato's soap, brush, and towel are gone. How is he going to have a shower now? A quiet moment with Sleepy Bird. Shower cap? Shower cap! A doll? Oh. Doll! Thank you.
a phone. Oh dear. Good night. Does anyone see Pato's soap? There it is! There's the soap! Good job! You found it! Does anyone see Pato's brush? What is that on the scooter? It's the towel! The towel! The towel! Oh dear, Pato is really angry that you took his things. And now it's time for Fred Says, that wonderful game where everyone has to get up and do what Fred says. Fred says, skip. That's it, skip. Fred says, clap hands. Come on, let's clap. That's it, clap. Fred says, spin! Spin! Well done! Fred says, that's all! Oh no, Pato's brush and soap. Pato, your soap is right here. Pato's ready for his brush. And ready for his towel. Hooray for showers! And hooray for towels! I take a shower, wearing my shower cap. I use the soap and then the brush. I take a shower, wearing my shower cap. I use the soap and then the brush. And when I finish, I use the towel. And when I finish, then the phone rings. Hello, Pocoyo. Hello, Ellie. Hi. I wonder who that is. Pato. Oh, my. Pato says that he's going on an aeroplane and that he forgot his suitcase.
Pato says that he really, really needs his suitcase. I bring. I hope they make it. Pocoyo's Fairy Tales. Hello, Pocoyo. Ah, what's that? Story! Ah, it looks like Pocoyo has a story for you. Once upon a time, there was an ant who went to the beach. He took an aeroplane and a ship and a motorbike. But once he got there, he missed his friend. I am so lonely. So he called his friend the dinosaur. So the dinosaur took an aeroplane and a ship and a motorbike, and when he got to the beach, he and the ant had a fun time. The end. Running with a suitcase is hard, isn't it? Wonderful idea, Pocoyo. Bus! You can take the bus. Can any of you tell Pocoyo what that is? It's the bus! That's right. It's the bus. Now you'll get to the aeroplane much faster. Wonderful idea, Ellie. You can take a train. Can you tell Pocoyo and Ellie what that is? The train! It's the train! It's the train. Number menu! Time for a nice lunch. It looks like Pato is ready to order. 3 sandwiches. Very good. 3 sandwiches. Oh dear. Well, how about 3 apples instead? 3 apples. 3 apples. Goodness, poor Pato. Can you tell Pato how many hearts there are? 3 hearts. That's right, 3. Looks like Pato is still waiting for his suitcase. Ah, there it is! Just in time. Sunglasses? Uh-oh, Ellie's mad. She rode a bus and a train and ran to the aeroplane to bring you sunglasses? Pato says, don't be angry. Look! You're going on the aeroplane too! Traveling is fun, but traveling with friends is even better. If you travel on a bus, if you try.
travel on a train. If you fly on an aeroplane, always take your suitcase. Travel on a bus. If you travel on a train. If you fly on an aeroplane, always take your suitcase. Suitcase. Your suitcase. What's going on here? A tent, a sleeping bag, and a hammock. Camping! Oh, I see. You're camping. Wonderful. A flashlight. Good idea. It will be night soon. Ellie has a flashlight too. Pato, did you bring a flashlight? What do you think? Is that a flashlight? No, it's a flower. It's a flower. Is that a flashlight? No, it's a rubber duck. What is that? A flashlight. That's right. It's a flashlight. Good work, Pato. Oh, my. Quiet moment with Sleepy Bird. A hammock. Pocoyo was only playing. Good night. Goodness! That's really scary, Pato. Pocoyo, you frightened me. That is scary. Well, time to go to bed. Oh dear, what was that? Pocoyo, Pato heard a scary sound. There it is again. Don't worry, I'm sure it's nothing. Number menu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, time for a nice lunch. It looks like Pato is ready to order. 2 bananas. Very good. 2 bananas! Oh dear. Well, how about 2 pineapples instead?
pineapples. Poor Pato. Can you tell Pato how many hearts there are? Two hearts. That's right, two. Morning at last. Oh, it's that sound again. Can you tell our friends where the sound is coming from? The tree! It's coming from the tree! It was just Sleepy Bird. That isn't scary at all. Oh well, time to start packing. Well, it was a long night. I have a tent. She has a hammer. He has a flashlight. We go